Io sono preoccupato per l'alattia di sotto che ho lasciato in custodita e se c'entrasse un ape rischia di essere punto in fondo alla gola del suo pungiglione e la gente mi chiederebbe che succede Cleveland Junior ma non poter rispondere perché la mia gola sarebbe occlusa Oh uffa, e ora che faccio papà? Ray Julian, cosa sono quelli? Cosa sono quelli? Quelli sono alieni, alieni selvaggi, da un futuro selvaggio Sono dei selvaggi, moriremo tutti Mortino, non stai nei piedi del re, hai capito? Maurice, dindilo anche tu Lafayette Lafayette, ehi Lafayette Che vuoi, sono qui? Ascolta, ruote in avvicinamento A Napoleone, abbiamo già mostro sei pneumatici oggi Il seguito quattro auto, la bicicletta o uno scooter? Ah, chiudi il becco È una motocicletta Due cilindri Trazione a catena Una ruota che cigola Quella davanti o quel che sento Dunque, due attacchi pneumatici Mentre io mi occupo della parte che sta sulla sella Ma come mai ti prendi sempre la parte più terra a te? Perché sono il tuo superiore, ecco il perché E adesso smetti di mongoliare Suona l'attacco Uff, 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 uff Ah, no, quello è marca visita Meglio essere prudenti Potrei regadarti, lo sai Va bene All'attacco! Un momento il capo, sono io Sono io che dico quando si attacca All'attacco Buona notizia, ci urmaglia Professore, fra il relazzo della navicella spaziale con Bender Allora, sei pronto? Sì, sì, lascia Comincio io che spazzo Buonasera, gentilissimi signori e signore Vi presento il quintetto di partenza Dei Looney Tunes In posizione di ala alta Lo starnazzatore da tire placabile Duffy Duck Grazie, grazie Grazie tante Sì, molto spiritosi Vedete pure su quest'altra Ah sì, dunque, io sono Joe E questo qui è Will E lui è Jack Sì, esattamente Beh, allora il quarto Io e io sono Avel Ehi, Homer! Beh, ma cosa sto sfumando? Ha già una canna Quella cavalla lì Non è la stessa più Non è la stessa più Non è la stessa più Quella cavalla lì Non è la stessa più Non è la stessa più Non è la stessa più Buonasera, duchessa Salve, gattini Sento un ottimo dorino Ma che cos'è questo profumino così appetitoso? Se dia il caso che ho anche il biscotto Mi sta benissimo, Sire Mi dà un aspetto regalentoso Sincero Importante Nobile Cavallerese Ora non esagerare, Miss Ecco Così può andare Credo Mi piacerebbe Tappere chi Sbarmaggiannate Ah, e dici che arriverà tra mezz'ora Bene, bene, bene Lo vedremo, bene Ragazzi, serpenti, scorpioni e zanzare Se faccio la spia Io posso crepare Senti, frate A te piace predicare Finirai a predicare col collo dentro il cappio nel boia Brutta canaglia di un ladro Prelevando le tasse Per quell'arrogante, avido, spietato, malvagio Principe Giovanni Fuori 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 dalla mia chiesa Oh oh Mi è sembrato di vedere un gatto Dipenderò Dupido uccello Come gli inglesi e gli scozzesi E gli scozzesi altri inglesi Maledetti scozzesi Giardiniere Willy sono Mi consenta i cribi italiani Basta Buon anno a tutti E per No, aspetta Mi consenta un attimo Come regalo di Natale Vi alzerò le tasse Cribio Vieni Dudu Forza, andiamo Dudu Dai, dai, dai Ah, questa canzone L'ho giustata, X Factor Ciao, sono Alex Schwarzer Campione olimpico di marcia Quando non mi alleno Sono qui in Alto Adige Con mio fratello Andando a mangiare i pascoli Certo, i pascoli Corro qua e là A gran velocità Con l'albero più splendido di tutta la città Se Giulien, Giulien, nessuno è come te Se vuoi frenare in fretta Spingi il piede su di me Auguri Spero che abbiate passato un buon Natale Adesso passate un buon anno Lafayette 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 Ehi, Lafayette Ehi, Lafayette Che vuoi, Napoleone? Sono qui! È già passato Natale Certo, Napoleone Era il 25 dicembre Natale Non abbiamo fatto gli auguri di Natale ai nostri amici Auguri di Natale, amici di Facebook Ehi, Lafayette Lo dico io Sono il capo io Lo dico io quando si fanno gli auguri di Natale Auguri di Natale Spero che passiate un buon anno Va bene, Napoleone Posso andarmi a coricare adesso? Lo dico io quando puoi andarti a coricare Il capo sono io Sono io che decido tutto Puoi andarti a coricare Ciao Io sono Cleveland Brown Junior Ma per gli amici sono Cleveland Spero che abbiate passato un buon Natale E vi auguro un felice anno nuovo Ciao, ciao Auguri Branco di smidollati